San Valentino stasera Le dispiace passarlo da sola Amore, Robby viene con noi al cinema, ok? Ma perché non restate a casa? Che sei pazzo? Se restiamo a casa dobbiamo parlare E tu non parlassi, non parlo, mi devo accoppiare Eh Beatrice Benassi Roberto Marino Robby, Roberto! Mi dica di lei Cliptomane Narcolettica Mi capita soprattutto quando mi emoziono Con il suo compagno si emoziona E che mi piacerebbe conoscerla meglio Sono settimane che mi corteggia regalandomi delle cose assurde Tempo perso, non mi fa per te Che ne sai tu? Istinto Basta, ho detto basta, basta, no? Persona assolutamente da evitare Che io sento proprio di avere delle cose in comune con questa ragazza, capito? L'amore lo riconosci dall'odore, no? E lei ha l'odore della donna della mia vita L'odore? Il profumo dell'amore? Ma chi sei, Gigi D'Alessio? E secondo me ti farebbe bene ogni tanto lasciarti andare Proprio a mollare un po' Ti guardano tutti! Saresti un buon papà a tu E adesso si è messa pure in testa ad avere un figlio Mortarci loro! Questa è la classica storiella di senso Questa la vedremo ancora un paio di volte E poi, puff, scompare, no? Secondo lei ha avuto un'altra amnesia Beatrice, Bea Sono Roberto Sapessi per quanto tempo t'ho cercato, Bea Chiedo bene, abbiamo avuto dei problemi nell'ultimo periodo E non rammento tutti gli individui con i quali solevo intrattenermi Penso positivo, scusa Magari ci si libera la stanza E cosa ci vogliamo fare? Ce la vogliamo affittare A presto! A presto! Grazie a tutti.